Abbiamo avuto una riunione con il presidente della commissione Demanio, l'assessore Scaiola della regione Liguria, e insieme abbiamo discusso dell'opportunità di riaprire la stagione secondo le regole dell'anno scorso. Dal 15 maggio si può dunque tornare in spiaggia seguendo le regole adottate nell'estate 2020. Scaiola ha sottolineato l'unione tra regioni che, al di là del colore politico, ha detto fanno squadra per affrontare al meglio la situazione. Una grande apertura del ministro del turismo Garavaglia, il quale ad oggi dà la propria disponibilità non solo ad anticipare l'apertura della stagione dal 1° giugno, così come inizialmente era stato stabilito al 15 di maggio. Questo per noi è importante perché significa prendere dentro il periodo della Pentecoste, che è un periodo importante per quanto riguarda l'arrivo del turismo, soprattutto di madrelingua tedesca, ma appunto anche la possibilità di utilizzare le stesse modalità, gli stessi protocolli che abbiamo utilizzato l'anno scorso per andare in spiaggia. Quindi ci auguriamo tutti di poter avere una estate serena. L'assessore Canera ha incontrato anche i rappresentanti di Federalberghi Veneto. Abbiamo parlato di tante cose, tra queste la possibilità per le persone che soggiornano in albergo di poter cenare e pranzare anche all'interno delle strutture alberghiere, non soltanto all'esterno, con un distanziamento che non sia di 2 metri ma di 1 metro soltanto. Consentire il servizio di ristorazione solo all'aperto in zona gialla, evidenzia Caner, limita molto l'attività. Pensiamo alle città d'arte dove non tutti i locali sono dotati di platee attici o ai locali di montagna dove le temperature consentono questo servizio al massimo all'orario di pranzo. La misura dunque va rivista, ribadisce l'assessore regionale, così come accadeva l'anno scorso, nell'estendere il servizio anche all'interno del ristorante, da subito e non dal 1° giugno, nel rispetto di tutte le misure di prevenzione.